La passione rossolera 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 Grazie. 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 Andi in posto si è un po' tostorno. No, ma non è il tuo gioco. Non c'è un po' a dire il gioco. Dove manca la persona. No, il primo è un incerto. No, guarda. E' il primo che è andato a giocare con'ora. Da qui sei. Uff. Guarda. E' finito. E' finito. E' finito. E' finito. E' finito. ma la volta, la volta, la volta, la volta, la volta... Mettiamo il caffè buon piatto questi due... No! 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 Non è che un po' No! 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 A tuo che è un borghetto, comunque siamo guardati. E' buono! E' pato pato, ole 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 ole! Giù ne vai, giù ne vai! Sto fiori! Sì, oi! Sì, oi! Ecco la scornetta della marmellata! Go! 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 Sì, guarda! Quello che vuoi vedere sono un pazzo, adesso! Parco Dio! Guardalo! Vai! Salto! Guardalo! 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 Poi, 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 poi... Michael Brin... Adesso che la pena sistematica... Ascolta! Guarda, guarda, guarda! Tiro! Senza fin, stai! Tiro! Il Pizzoloski! Eeeeh! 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 Grazie! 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 Grazie!